Lo scorso 26 ottobre Silvia Toffanina ha spento 43 candeline e per il suo compleanno ha scelto una festa intima e familiare festeggiata a Portofino, in un ristorante in compagnia del compagno Persilvio Berlusconi e i loro figli Sofia Valentina e Lorenzo Mattia. Il Settimana Lechì ha raccontato la giornata trascorsa dalla famiglia Berlusconi-Tofanin, documentandola con diverse foto che ritraggono la celebre conduttrice circondata dall'amore dei suoi cari. Il compleanno è stato celebrato in un ristorante, uno dei loro preferiti a Portofino dove vivono. Il pranzo si è concluso con la canonica torta di compleanno e il soffio di un'unica candelina fontana. Le foto scattate dai paparazzi ritraggono un quadro di famiglia perfetto, baci, abbracci e passeggiate mano nella mano, poi le foto ricordo scattate da papà Pier Silvio.